PIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPIPİ Leldo è vero di dirmi tutto? Lo vuoi sapere? Senta Io sono ricco, io sono questo, queste... O madre mia O madre mia O madre mia Non posso dirglielo? Non mi ricordo Non sa che lei ha un animo davvero malvagio? A lei la tranquillità il momento non basta Stanno con vicino, Camse Ma lei non è in cura da me, non ho alcun diritto di Lidia Che cosa è stato perduto? Statta zitta, fino a meno Per me è un debole di alcune donne, è un po' isterio E ci riesce benissimo ancora adesso